togli quel braccio non l'ha fatto prima non lo farà nemmeno è minchia devi andare giù occio occio, occio, occio è quel povero giada 9 8 7 6 5 4 3 2 1 brava giada brava vieni su, vieni su la par fresco vieni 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 Fede le ginocchia sul culo, metti le loro, ok, alza il ginocchio Fede in mezzo, Fede postura, Fede il ginocchio è fluo, ok, alza il ginocchio, la vai, accelda il ginocchio è fluo, Vai direttamente qui! Vai! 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 Pira la testa! Pira la testa! Pira la testa! Cetina, M. Bravo Calle! Cetina, M. P-1 P-1 P-4 Devere bravo C-3 DICC-3 Vai, gira dietro, prendi il pantalone Vai, vai Vai qua, metti un secondo Ok, fai accendere quella gamba che c'è Trire Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.